Devo ringraziare Giulio Centemero che prima di diventare deputato mi ha preceduto come amministratore di questa radio, fece di necessità virtù, cioè la necessità di contenere i costi, quindi di uscire dalla FM, ma di puntare su quello che era il novus assoluto. Oggi tante emittenti iniziano ad accorgerci di questa realtà, di questo countdown che ci porterà tra pochissimi mesi a fare uno spostamento radicale, totale, assoluto dalla FM alla digital radio. Noi siamo in pole position, noi siamo sulla piattaforma rappresentata da Eurodub Italia, siamo con dei colossi come RTL, Radio Kiss Kiss, Radio Freccia, Radio Vaticana. E questo ci riempie di gioia perché ci fa ben sperare nel futuro, soprattutto poi perché, ripeto, voi, care ascoltatrici e cari ascoltatori, ci state seguendo con crescente affetto in numero sempre maggiore. Proprio per questo insisto e batto su questo. Noi siamo una radio indipendente e abbiamo bisogno di voi, non solo come ascoltatori ma anche come sostenitori. Da domani Antonio, Marco Pinti, Sammy Varin promuoveranno una campagna abbonamenti. Abbiamo reinventato il sistema degli abbonamenti, sarà molto più facile abbonarsi, sostenerci, e poi promuoveremo anche una campagna per scaricare l'applicazione sugli smartphone, l'applicazione di Radio Padania RPL. Non è solo un modo comodo questo di ascoltarci ovunque, anche in metropolitana dove c'è il wifi, ma anche un modo concreto per sostenerci, perché le app sono totalmente gratuite, assolutamente gratuite, si scaricano sia per Android che per Apple gratuitamente, però ci sono dei contatori che numerano quanti download vengono fatti, e questo per noi, che ripetiamo siamo una radio indipendente, quindi abbiamo anche rinunciato ai contributi pubblici per dimostrare la nostra coerenza, quindi ci dobbiamo mantenere con inserzioni pubblicitarie, con abbonamenti, e dimostrare ai nostri interlocutori che abbiamo tante app da cui tante persone in tutta Italia ci ascoltano. Per noi è importantissimo, è un po' quello che una volta si chiamava l'Auditel. Ti ricordi? Certo. Tu che sei giovane, l'Auditel? Certo, mi ricordo. Come? C'è ancora l'Auditel. Sì. Però per la radio sta morendo, perché l'FM non ci sarà più. E quindi dobbiamo assolutamente ricordare ai nostri ascoltatori di scaricare queste app, perché è uno strumento importantissimo di promozione. Ti ho portato via un sacco di tempo, sì, però era necessario. Davide, ti chiedo di rimanere con noi, ti presento ai nostri radioascoltatori il nostro primo ospite della giornata di oggi, un ospite d'eccezione, perché abbiamo con noi Giulio Cainarca. Ma me lo presenti? Sì, mi sembra di conoscerlo. Ciao Giulio. In buongiorno diretta al Davide, telefono. buongiorno. Ciao Giulio. Non è per niente di eccezione, diciamo, meno male, per fortuna che non sono un ospite di eccezione, perché sennò vorrebbe dire che sono sempre, diciamo, più altrove. No, siamo, come diceva Davide, siamo sempre più uniti e più determinati a rilanciare la radio. Ha detto benissimo Davide, ha già illustrato, nei prossimi giorni avremo poi modo di lanciare la campagna e quindi anche di interagire col pubblico, ma credo che sarà molto facile, no Davide, entrare nella nuova modalità di abbonamento. Assolutamente. E soprattutto sarà Assolutamente, si potrà fare via internet, nel nostro sito. Insomma, ci sono tante modalità che poi illustreremo con calma. Senti, ma io, visto che insomma sono una veste che poi dopo mi ritirerò, torno dietro la scrivania a fare il travè, come si dice, ma approfitto di essere qui seduto al tavolo chiedendoti, diciamo, un commento da te che sei un osservatore politico di lungo corso, ovviamente un commento su questo successo straordinario che ha visto protagonista Matteo Salvini e la sua nuova Lega. Io stavo guardando i numeri di sintesi stamattina delle varie circoscrizioni elettorali per le europee e sono rimasto impressionato, perché intanto è un risultato che non credo che molti avessero previsto, addirittura superiore ai sondaggi precedenti, alle previsioni. E sinceramente vedere determinati numeri, oltre il 40% nelle circoscrizioni nord-est e nord-ovest. Il primo partito con il 33%, la Lega al centro, il secondo partito al sud con il 23-24%. Insomma,
credo che sia stata un'ondata di fiducia colossale, e mi viene da dire una cosa, che bisogna fare l'esatto opposto di quello che fece Renzi dopo il famoso 40% alle europee del 2014, le ultime, le precedenti. Bisogna concentrarsi moltissimo sulla politica interna, perché questo è un voto che secondo me ha anche una fortissima valenza di politica interna, con un ridimensionamento sensibile del Movimento 5 Stelle, il che non pregiudica un'alleanza di governo, ma secondo me la reindirizza verso quei temi economici che giustamente erano stati anche messi in rilievo alla manifestazione di Milano del 18 maggio. Esatto. Circolavano Senti, proprio per questo, i cartelli con la flat tax. Ecco, scusa se ti interrompo, perché ieri in sala stampa, che fra l'altro era una sala stampa da film americano sulle presidenziali, perché c'era Il Mondo, sono arrivati da tutto il mondo, così come anche stamattina, ma soprattutto ieri sera, e noi abbiamo visto un Matteo Salvini molto calmo, sereno, ma anche estremamente determinato, e devo dire la verità, non è simulazione il fatto, credo, da aver capito dalla sua espressione, dal suo modo di porsi, che questo governo può andare avanti, ma se e solo se riesce finalmente a tornare sul binario di quanto stabilito e concordato. Stamattina lo ha ribadito il ministro Fontana, che è in sala stampa, ha ripetuto in tutte le salse che bisogna ritirare indietro le lancette dell'orologio a 4 mesi fa, quando ancora il governo riusciva a lavorare, e che in prima fila, proprio all'ordine del giorno, da oggi devono essere proprio il lavoro, la flat tax e l'autonomia. Un'autonomia che forse, adesso vedremo dai dati del Piemonte, si rafforza, diciamo, almeno da un punto di vista anche territoriale, con l'ingresso del Piemonte, il ritorno del Piemonte nella grande famiglia, diciamo, del centrodestra. Come la vedi tu? No, assolutamente così. Credo che appunto stavo facendo il paragone con Renzi, che aveva colto un successo all'epoca straordinario, no? Perché il 40% fu considerato, e giustamente, anche un successo straordinario, che si liquefece, diciamo così, nel giro di poco, perché dal punto di vista della gestione della politica economica, sociale e del lavoro, a parte la riforma costituzionale che non scaldava gli animi di nessuno, insomma ha sbagliato le priorità. Adesso giustamente stanotte Salvini ha fatto un elenco, no? Ha fatto un elenco di cose che vanno rimesse in carreggiata, e sono cose che attengono all'economia, al lavoro, allo sviluppo. Io credo assolutamente che si giochi su quello. Come la rovina di Renzi si è declinata nel fallimento dell'agenda politica, economico-sociale, e così questo invece deve essere un insegnamento, ma non a caso mi sembra che Giorgetti lo ha ricordato spesso, che la foto di Renzi se la sono messa sul tavolo tutti dopo le elezioni scorse, le politiche, no? Come memento, come monito, per non dimenticare che poi, se non te la giochi bene, poi il 40, il 30, il 35 si volatilizzano in quest'epoca. Adesso io credo che questa cosa invece sia molto chiara, e presumo che ci sarà una bella scossa di politica interna, insomma. Senti, tu come la vedi adesso la situazione di Di Maio? Perché anche ieri i vari commenti, abbiamo avuto qui in studio un sacco di ospiti, veramente è stata una serata eccezionale. Perché poi il minimo comune denominatore degli interventi era questo: i 5 Stelle hanno cercato in qualche modo, forse in maniera scomposta, di azzannare, no, la Lega e Salvini in campagna elettorale, appoggiati o facendo, insomma, sponda su un attacco che non ha precedenti nella storia repubblicana, cioè il Matteo Salvini e la Lega sono stati attaccati su tutti i fronti, e il Movimento 5 Stelle non si è sottratto a questo. Però la lezione è molto amara per i 5 Stelle, perché probabilmente invece che delegittimare la Lega ha delegittimato se stesso il movimento. È un po' come se tu ti fidanzi con qualcuno e poi vai in giro a dire che la tua donna, non so io, è stupida o ha gli occhi strabici. Evidentemente non ha senso questo. Secondo te, la domanda è questa: Di Maio rimane leader politico del movimento? Parentesi, io mi sarei dimesso 2 minuti dopo da leader politico del movimento, fossi stato io. E la seconda è: secondo te a questo punto i 5 Stelle hanno imparato la lezione e si rimettono in carreggiata?
Ma allora, punto primo, oggi c'è una conferenza stampa nel pomeriggio, mi sembra proprio di Di Maio, no? Quindi non so, presumo di sì, perché non vedo leadership alternative nel movimento, però non lo so, su questo mi sembra un aspetto che viene dopo rispetto al secondo punto della tua domanda, cioè hanno imparato la lezione o meno. Io credo che per Realpolitik, ho visto che Di Maio ha fatto i complimenti a Salvini, sono di prammatica, sono di circostanza, per carità, però credo che un minimo di ragionamento realistico li induca a ritenere che o rimangono su questo treno o ben difficilmente rivedranno il treno del governo. Per cui far buon viso a cattivo gioco, rimodulare l'agenda e cercare di essere protagonisti all'interno di un percorso condiviso, ben sapendo che insomma in questo momento le persone hanno premiato un'altra linea di priorità. Benissimo. Secondo me è più proficuo e realistico cercare di rimanere in sella, sì, magari rimettendo in pista le proprie istanze con più realismo e meno aggressività. Giulio, abbiamo in diretta Salvini che sta intervenendo, aspetta un attimo, sì, prego. Giulio. Benissimo. Vai. Adesso tocca a voi, ci siamo. In tutte e 20 le regioni italiane c'è almeno un comune, piccolo o grande, dove la Lega supera il 40% dei voti, da nord a sud, e questo rispetto all'anno scorso e rispetto a 5 anni fa. Emozionante i due comuni che la sinistra ha scelto come simbolo dell'antisalvinismo. Vedono la Lega primo partito, e stiamo parlando di Calabria e Sicilia, quindi evidentemente una richiesta di un'immigrazione regolare, limitata, controllata, qualificata, positiva. Non è solo un capriccio di Salvini, ma è una ferma volontà degli italiani ed è una delle prime battaglie che andremo pacatamente a condurre e a vincere nel nuovo Parlamento europeo e nella nuova Commissione europea su tutto il tema fiscale, su cui ho incentrato la campagna elettorale parlando di Europa, mentre altri si appassionavano di striscioni ai balconi, di anti-qui, di anti-là, di processi alla storia. Evidentemente gli italiani sono... Dico che riempie di inchiostro le pagine di alcuni quotidiani, un paese normale dove si pagano un po' meno tasse, dove c'è una burocrazia più amica, dove si può prendere il treno la sera senza ansia e dove i giovani abbiano una speranza di lavoro. Io su questo sono convinto che il nuovo Parlamento europeo e la nuova Commissione europea saranno amici dell'Italia, o lo saranno almeno di più rispetto a quanto non lo siano stati coi governi ultra-europeisti del Partito Democratico degli ultimi anni. È cambiata la geografia in Europa. Io ho sentito, ho messaggiato, ho condiviso prospettive con alcuni leader europei, dalla Le Pen a Orban, da Nigel Farage ad altri anche nuovi e futuri alleati. Conto che il gruppo che la Lega proverà a mettere in piedi avrà tra i 100 e i 150 europarlamentari e avanzerà proposte di governo. Non hanno vinto gli euroscettici, anzi gli euroscettici e gli anti-europeisti sono quelli che hanno guidato l'Europa fino a ieri, lo ribadisco, i socialisti in primis, e quindi proviamo a salvarla questa Europa riportandola alle sue radici e al suo sogno originario. Aspettiamo di capire quanti sono gli eletti della Lega e come sono distribuiti territorialmente. Io già domani convocherò i nuovi europarlamentari a Roma per distribuire lavoro, impegni, responsabilità e compiti a casa. Ci sono alcune scadenze europee imminenti. Mi risulta che sia addirittura di arrivo una lettera da parte della Commissione europea sull'economia italiana, e io penso che gli italiani diano mandato a me e al governo di ridiscutere totalmente, pacatamente e costruttivamente i parametri che hanno portato a un livello di precarietà, disoccupazione e ansia senza precedenti nella storia. Quindi penso che sia maturo il momento in cui i leader europei si ergano intorno a un tavolo, a prescindere dalle appartenenze destra, sinistra, sopra, sotto,
per rivedere dei parametri vecchi, superati, che hanno fatto male all'Europa, altrimenti un voto come questo non si spiegherebbe. Personalmente aver superato le 2 milioni di preferenze personali, quindi con più di 2 milioni e 200.000 più o meno italiani che hanno scritto Salvini sulla scheda, è quello che mi ripaga di tanti sacrifici, di tante battaglie, di tante giornate passando, come tanti italiani, lavorando 18 ore al giorno, anche la polemica di qualche quotidiano su quanto è Salvini in ufficio, quanto è fuori dall'ufficio, quanto tempo passa in bagno e quanto tempo passa coi sindaci. Gli italiani sono persone concrete, sane, oneste, e quindi riconoscono, laddove ci sia polemica gratuita. Stamattina ho telefonato perché mi serve il lavoro di tutti, e in primis al governatore Attilio Fontana. La Lega in Lombardia ha superato il 43% e io sorrido ripensando alle dotte analisi sulla crisi al nord, sorrido e poi lavoro, e inviterò al Ministero dell'Interno i rappresentanti economici di tutte le categorie, perché ovviamente questo è un voto che ci dà un mandato di fare. Sentito il Presidente del Consiglio, ribadisco che la lealtà della Lega al governo e al contratto non è mai stata in discussione, e lo ribadisco oggi dopo la vittoria. Non ho una parola il giorno prima del voto e una parola diversa il giorno dopo il voto. La somma dei due partiti al governo ormai da un anno, contro tanti se non contro tutti, supera il 50%, e quindi vuol dire che è un unicum a livello continentale. Penso che chi governa in un momento di situazione economica difficile come questa, dopo un anno di battaglie e di impegno, sia ancora sopra il 50% della fiducia degli italiani. Vedremo di usarla bene in chiave di cambiamento dell'Europa. Ribadisco, non mi interessa chiedere riequilibri di potere a livello interno, mi interessa avere un mandato forte per andare a ricontrattare nell'interesse dei lavoratori italiani parametri europei sbagliati. È chiaro che alla luce di questo voto, ad esempio, il taglio di 3 miliardi di euro previsto dalla Commissione europea ai danni degli agricoltori italiani è fuori dal mondo e fuori dal tempo. Io penso che questo 34%, 9 milioni di italiani che hanno scelto la Lega, ci abbiano dato il mandato di ridiscutere le politiche agricole, le politiche sul commercio, le politiche sulla pesca e soprattutto le politiche sul lavoro. Allora, così Matteo Salvini. Ecco, allora abbiamo sentito il ministro Salvini in diretta qui a Via Bellerio. Allora Giulio, prego. No, Antonio, dico solo che effettivamente è un po' come quello che dicevamo prima. Mi pare che l'intento sia quello di non lasciarsi sfuggire l'occasione per fare delle cose, non per sprecarle come fece Renzi andando in direzione contraria, ubriacandosi di successo senza guardare l'agenda reale. Mi sembra di capire che l'intento è quello lì. Speriamo, lo spero anche del cittadino oltretutto, perché fa a beneficio di tutti noi un'impostazione così pragmatica e realista, che rilancia l'economia, che taglia le tasse, che toglie burocrazia, quello che si era detto che nessuno ha mai fatto. Benissimo. Adesso c'è un mandato chiaro. Allora Giulio, ti ringraziamo. Ciao Giulio, sentiamo. grazie mille, a presto. Grazie, ci vediamo stasera. Ok, a Grazie. dopo, ciao. Allora Davide, abbiamo in collegamento con noi il nostro prossimo ospite, un'amica di RPL. Abbiamo Alessandra Locatelli, vice sindaco di Como, deputata della Lega. Buongiorno Alessandra. Buongiorno. Antonio, buongiorno a tutti, buongiorno, grazie per l'invito, soprattutto di oggi. Ecco, allora Alessandra, commentiamo questi risultati positivi. Ti ricordi, ci siamo sentiti, avevo detto speriamo di commentare lunedì mattina delle buone, belle notizie, così è. Quindi Alessandra, dacci insomma il tuo parere. Assolutamente, ma intanto io sono contenta anche di essere riuscita in questo modo in collegamento con voi a sentire anche il segretario federale, che mi pare abbia fatto un'analisi molto precisa, cioè che siamo tutti molto soddisfatti, in attesa anche delle amministrative, in attesa di sapere anche quali saranno gli eletti ovviamente in Europa, ma soprattutto mi pare che il messaggio più chiaro sia che noi lavoriamo, cioè una soddisfazione enorme. La Lega è il primo partito, devo dire, anche nella mia città, Como, quindi felicissima, ma
ma devo dire che il mio primo pensiero è stato cosa faccio domani mattina per mantenerlo questo risultato, e quindi penso che questo sia quello che ci ha voluto trasmettere anche Matteo Salvini, cioè che questo è il carattere della Lega. Noi siamo molto soddisfatti, orgogliosi di questo risultato in tutte le nostre terre, in tutti i nostri territori, del lavoro fatto soprattutto da lui e anche da militanti sostenitori e cittadini che hanno voglia di cambiare l'Europa, e spero anche poi con un risultato oggi pomeriggio sulle amministrative anche qualche sindaco che ha lavorato male, ma insomma con uno spirito di impegno e di responsabilità grandissimo, cioè gli italiani ci hanno messo la loro fiducia, il loro cuore nelle mani. Senti, prima di passare magari a un commento proprio sul risultato in termini proprio di cosa succederà domani anche in Europa, restiamo un attimo in Italia, perché ieri Matteo Salvini in conferenza stampa, stamattina lo abbiamo appena sentito, ha ribadito questa cosa molto importante, cioè che il governo se torna sulla carreggiata del contratto che è stato stipulato con gli italiani, potrà andare avanti, anzi deve andare avanti, è una grande occasione da non perdere. Tu cosa metteresti al primo posto? Flat tax, autonomia, cosa metteresti? Fossi tu a decidere. Per me, io metterei al primo posto l'autonomia. Perfetto, perché con quella siamo d'accordo. Siamo a casa tutto. Siamo d'accordo. Ecco, sicuramente. E devo dire che insomma qualche riflessione appunto non arriva solo da noi, ma devono farla anche i colleghi dei 5 Stelle, perché hanno puntato molto in alto in questa campagna elettorale e abbiamo visto insomma non sempre commenti positivi e adeguati. Oggi scendo a Roma, abbiamo dei decreti da discutere, abbiamo il decreto Calabria, andremo avanti con tante altre cose. Io voglio che vada avanti anche soprattutto l'autonomia, ma anche sulla sicurezza, il decreto sicurezza 2, abbiamo insomma tante cose da portare avanti ancora insieme. Se loro lo vorranno, noi siamo lì pronti per collaborare, però lavorando, non solo contestando, appunto come dice Salvini, coi no non si va da nessuna parte. Anche le infrastrutture, le grandi opere sono importanti, non dobbiamo cedere neanche su quelle. Senti, allora Lega che anche in Europa diciamo avrà un peso specifico rinnovato, pesantissimo dal punto di vista proprio dei numeri. Ecco, tu cosa pensi? Cosa vedi nel prossimo futuro appunto della Lega in Europa? Quali saranno secondo te, da osservatore politico, i primi interventi che la Lega dovrebbe fare in quel contesto? Io credo che, a parte che appunto l'ha citato anche prima Matteo, la parte dell'economia è fondamentale, una riflessione su quello che ci chiede a volte o che ci vorrebbe ordinare l'Europa. Questo, non essere più messi all'ultimo posto, ma essere noi protagonisti delle scelte anche lì, soprattutto, ricordo, il tema importantissimo dell'immigrazione, perché se noi ci accorgiamo che a livello locale non potevamo fare più nulla se non fosse cambiato il governo centrale di Roma, dobbiamo fare anche questa riflessione. Non potremmo cambiare o modificare più di tanto se anche l'Europa non si orienta diversamente. Secondo me quello che deve essere uno dei primi passi è imporre la nostra presenza. Fino adesso siamo stati sottovalutati, non considerati, e non per colpa del popolo italiano, ma per colpa di chi è andato là e non ci ha rappresentato a dovere. Certo. Anche il risultato francese in questo ci aiuterà. Esatto. Alessandra, allora noi ti salutiamo, ti ringraziamo. Grazie mille. Ragazzi, buona settimana, buon lavoro a Roma. Grazie, avanti tutta. Avanti tutta. Ciao, grazie mille ad Alessandra Locatelli, amica di RPL, deputata della Lega. Ci sentiamo tra pochissimo con altri ospiti. Pubblicità. 2019. Ma chi ha parlato? Sono io, la Digital Radio, quella del sistema DAB+, e sono strafelice perché dall'anno prossimo sarò ufficialmente in tutte le auto. È ora di vivere la magia della Digital Radio. Se stai pensando di comprare una nuova auto, pretendila con il sistema DAB+, il suono perfetto. Dal 2019 in tutte le auto nuove. Dibidi dobidi DAB. Anche Radio Padania è in Digital Radio. Ciao Ruspa, come butta? Guarda che sei in onda.
Donare il 2 per 1000 alla Lega è importante per i progetti di Matteo Salvini? Sì, la gente lo sa. Sa pure che D43 è il codice da scrivere sulla dichiarazione dei redditi. Sì, D43! Lo sa. E che se lo dice al suo commercialista fa tutto lui. E bravo Ruspa. D43 è una sigla importante. Serve a dare più forza ai progetti che Matteo Salvini vuole realizzare. Quest'anno il 2 per 1000 donalo alla Lega di Matteo Salvini. Dillo al tuo commercialista. Donare il 2 per 1000 alla Lega è un'ottima azione. www.2per1000lega.it. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare. Rieccoci carissimi amici di RPL, di nuovo un cordiale buongiorno da Antonio Verna e qui a fianco a me Davide Franzini, amministratore di RPL. Ciao a te di nuovo Davide. Ciao Antonio. Allora vi ricordo il numero per intervenire in diretta che è lo 0266 20 35 29, poi vi ricordo anche il numero per mandarci SMS WhatsApp che è il 346 64 277 56. Ringrazio Giulio Carnelli al di là del vetro, mi dà l'ok. Giulio, abbiamo in collegamento telefonico con noi Marzio Liuni, deputato della Lega. Ciao, buongiorno Marzio. Buongiorno a tutti, Buongiorno. Allora Marzio, tu da commissario del quale sei stato in Basilicata, leggiamo notizie che la Lega sfonda anche in Sicilia, passa dallo 0,8% al 20%. Ieri abbiamo avuto ascoltatori che hanno chiamato dalla Sicilia, dal sud Italia. Tu hai scoperto la Basilicata e ti sei anche innamorato di questa terra, giusto? È assolutamente vero, è assolutamente così. E che ne pensi appunto di... sì, prego. No, dicevo, una terra che è stata bistrattata in questi anni e infatti il risultato della Lega è evidente. Noi siamo passati dalle elezioni regionali di 2 mesi fa, dove abbiamo fatto il 19,15% al 23,32% delle elezioni europee, per cui in 2 mesi 4 punti di percentuale sono un'enormità. È un bel risultato. Sì, e abbiamo ancora tante zone della Basilicata dove possiamo lavorare, dove ancora non siamo riusciti a penetrare, ad arrivare, perché insomma il mio commissariamento / segreteria, come è stato trasformato adesso, è iniziato il 4 di gennaio, per cui ma ripeto, c'è ancora molto spazio. Pensate che sul sud noi abbiamo fatto meglio appunto della Calabria e della Campania, ci siamo avvicinati molto alla Puglia, che è una regione già molto più strutturata per quanto riguarda l'elettorato della Lega. Certo. Senti, ma questo risultato, diciamo abbastanza sorprendente, il 23,32, e che conferma anche quello di altre regioni del Mezzogiorno, secondo noi ieri sera, proprio anche quando arrivavano un po' questi primi risultati che ci sembravano quasi straordinari, ci facevano pensare, diciamo, a un Sud che vuole rialzare la testa e vuole soprattutto partire da sé, non da strane forme di assistenzialismo e quant'altro, e quindi in questo caso la lettura che noi abbiamo dato è che le posizioni chiarissime con cui la Lega ha sempre sostenuto l'agricoltura, la pesca e ha difeso gli allevatori, gli agricoltori, i pescatori italiani da una burocrazia a volte impenetrabile, incomprensibile, rappresentata dall'Unione Europea, è una soluzione vincente. Lì che cosa si respira da quei territori? Confermi? È assolutamente così, guardano con fiducia verso la Lega proprio per la risoluzione di tutta una serie di problemi. La Basilicata è una terra prettamente agricola, dove i problemi sono tantissimi. Guardate, stamattina mi hanno telefonato che sembra che le piattaforme d'acquisto dei prodotti frutta, verdura della Basilicata in questo momento non stiano dando le giuste risposte dopo la grandinata di 2 settimane fa, per cui l'assessore all'agricoltura, che è nostro, Francesco Fanelli, si sta attivando immediatamente per cercare di fare un tavolo con l'industria
perché in questo momento non possono lasciare a piedi l'intera regione, insomma. Perché oltre al danno, diciamo, della grandine, se il mercato non risponde è un disastro, ci sarebbero aziende agricole che salterebbero per aria, come si vuol dire. C'è un'attenzione particolare da parte della Lega a queste problematiche, e la gente lo sa, lo capisce, anche perché il grande risultato della Lega al Sud, e parlo della Basilicata in primis, non è un voto di protesta, perché il voto di protesta c'è ancora, perché i 5 Stelle ancora hanno preso quasi il 30%. È un voto strutturato di gente, di lavoratori, di artigiani, di agricoltori, di gente moderata. Se mi passate il termine, la Basilicata è stata una terra che è stata governata tantissimo dalla democrazia cristiana. Ecco, noi stiamo catturando quel tipo di elettorato lì, un elettorato moderato, attento a chi sa governare. L'azione di governo che abbiamo messo in atto chiaramente a Roma sta pagando, come sta danneggiando i 5 Stelle invece sta pagando la Lega, perché noi siamo concreti, vogliamo arrivare al risultato, non abbiamo fronzoli, vogliamo portare a casa il risultato per gli italiani, per le categorie che soffrono e come dicevi giustamente tu, non è una politica di assistenzialismo, noi vogliamo sviluppare il paese, non assistere. E ricordiamo che in Basilicata ci sono stati imprenditori agricoli che anni fa, in tempi non sospetti, hanno investito nel loro lavoro, nella loro terra, creando delle eccellenze proprio agricole sul biodinamico e creando anche dei canali di vendita in centro e nord Europa che sono veramente una risposta straordinaria di quella terra a una nuova economia anche green, no? E quindi questo veramente aver intercettato quella gente sana che è un po' speculare a quella della pianura padana, degli allevatori eccetera, unisce veramente l'Italia in un progetto economico che fa della nostra agricoltura, della pesca, dell'allevamento una realtà su cui Matteo Salvini ha sempre puntato tantissimo, e questo lo vede ancora una volta appunto un ottimo interprete della realtà. Allora Marzio, infatti volevo segnalare un prodotto su tutti, che sono le fragole della Basilicata, che sono famosissime, insomma. È stato un investimento enorme da parte del mondo agricolo su questo tipo di prodotto che ha un mercato su tutto il territorio italiano e europeo. Esatto. Per cui ripeto, c'è tanto da fare, si può fare ancora tanto, certo che serve gente concreta. Lì ci sono dei piani di sviluppo rurale stupidi, malfatti, a cui noi tenteremo di porre rimedio, perché l'agricoltura va sì incentivata ma poi seguita. Non puoi dargli i soldi una volta e basta e poi li lasci lì allo sbaraglio. Invece no, ci deve essere un programma su un lungo periodo. È inutile dargli 60.000 euro a un giovane che vuole iniziare l'attività e poi lasciarlo lì da solo, no? È meglio dargliene 20 e seguirlo nella sua attività. E fare sistema. Certo, assolutamente. Lì abbiamo dei grandissimi problemi di logistica, perché tu puoi fare tutto il prodotto migliore del mondo, ma non ci sono neanche le strade per trasportarlo poi questo prodotto. Ecco, per cui c'è un lavoro sinergico da fare con il governo che stiamo per mettere in atto proprio per questo motivo qua. Oltretutto è una regione dove c'è tantissima acqua, che chiaramente è la base per l'agricoltura. Pensate che ne regaliamo tantissimo alla vicina Puglia, per cui ci sono tutte le condizioni per fare bene. Bisogna solo nel momento in cui sei al governo far sviluppare tutte queste fortune che Madre Natura ci ha dato. Benissimo, Marzio, attendi con noi in linea perché abbiamo una telefonata. Pronto, buongiorno. Buongiorno, sono Stefano. Buongiorno Stefano. Da dove chiami Stefano? Da Varese. Perfetto, grazie. Volevo dire, secondo me noi siamo un po' in Italia sotto il ricatto di una figura istituzionale nella persona del Presidente Mattarella che dovrebbe essere imparziale, non lo è, e in funzione di quello Salvini non può rompere praticamente con gli alleati di governo, perché se rompesse e noi potessimo andare alle urne, sappiamo che con la Meloni abbiamo già il 40%, con Forza Italia eventualmente abbiamo il 50%, ma non si può, per giochi istituzionali di potere, perché Mattarella non vuole assolutamente che la destra sia guidata da Salvini e non vuole semplicemente la destra al governo. Ciao a tutti, grazie. Grazie. Vuoi aggiungere qualcosa a questo nostro ascoltatore? Ma io credo che il Presidente sia un arbitro e cerchi di far giocare la partita fino al 90°, passatemi questa
però chiaramente il Presidente deve fare di tutto perché i governi durino, perché comunque tornare al voto vuol dire immobilizzare il Paese un'altra volta. La cosa più importante è oggi ritrovare un'armonia con gli alleati di governo. Come dice sempre Matteo, ci vuole qualche sì in più perché sennò non si riesce ad andare avanti, e se ci saranno tanti no non c'è Mattarella che tenga. Esatto. Voglio dire, non è che Mattarella può fare chissà che cosa, anche perché altre maggioranze non le vedo possibili. Anche non perché credo che 5 poi, Stelle scusa se ti interrompo, ma ci è sembrato qui da via Bellerio che Matteo Salvini non si sentisse affatto sotto ricatto, sotto scacco da nessuno, tantomeno dal Presidente, ma che sia assolutamente determinato a portare avanti il contratto di governo, dando una chance forte. Possiamo andare avanti, però chiaramente seppellita l'ascia di guerra e seguiteci su quello che è un programma forte e chiaro. Secondo me proprio il Presidente Mattarella sarà un buon consigliere per i 5 Stelle. Sì, credo anch'io. Secondo me una parola buona dovrà metterla per dire: ragazzi, non scherziamo, perché qua c'è in ballo il destino del Paese, non dei 5 Stelle, della Lega o di chi per esso. Il destino del Paese, che è una cosa ben diversa. Noi abbiamo la responsabilità di portare avanti il contratto e il programma di governo, che ha ancora tanti punti importanti da sviluppare. Abbiamo visto una leggera ripresa per quanto riguarda il Paese, speriamo in una ripresa generale per quanto riguarda l'economia europea, che sarebbe importante, nonché mondiale, e questo ci porterebbe a uscire un po' dalle secche in cui ci siamo calati in questo momento. Però credo, ripeto, Mattarella non mi rappresenta come partito, ma come Presidente io non ho niente da dire, voglio dire, gioca il suo ruolo. Certo. Benissimo, e tra l'altro poi il vice premier Salvini ha anche sentito il premier Conte dicendo: siamo leali al contratto di governo. Ho sentito il Presidente, dice il ministro Salvini, il contratto insomma va avanti. Allora Marzio, grazie mille per essere stato qui con noi questo lunedì. Grazie a voi. Ci sentiamo presto, buona giornata, buona settimana. Allora Davide, adesso abbiamo un altro ospite, un giovane, un amico di RPL, il giornalista della Verità Alessandro Rico, che conduce con me e altri ospiti ogni giovedì dalle 13 alle 14 la trasmissione legata all'Europa. Adesso io chiedo ad Alessandro, da giovedì parleremo ancora di Juncker o parleremo di altro? Ciao Alessandro, buongiorno. Buongiorno a te, e buongiorno a voi e buongiorno agli ascoltatori. Giovedì parleremo sicuramente di un'Europa diversa. Il tema è, come abbiamo visto dai risultati, anche se non sono risultati proprio definitivi ancora, però l'impressione è che l'unico modo per escludere queste forze populiste e conservatrici e sovraniste dal governo della prossima Europa sarà quello di importare al Parlamento europeo una sorta di metodo da pentapartito, cioè fare una grandissima, non una grande coalizione, una grandissima coalizione tra PPE, socialisti, socialdemocratici, ALDE e magari mettendoci dentro pure i cretini, cioè i verdi. Immaginate se si verificasse quest'ipotesi, quale effetto dirompente avrebbe sugli elettorati nazionali, a cominciare da quelli di due paesi fondatori dell'Unione Europea come l'Italia e la Francia, dove già il risultato dei sovranisti è stato forse anche oltre le aspettative. Quindi insomma l'unico modo che gli eurocrati, gli eurosauri hanno di sopravvivere a queste elezioni europee è quello della convention excludendum, cioè utilizzare metodi che veramente per noi italiani sono da prima repubblica, ma roba veramente da primo dopoguerra, e questo secondo me contribuirebbe ad alimentare la disaffezione degli elettori verso questo establishment europeo, per cui anche se dovessimo assistere a una riedizione di una Commissione europea tutto sommato, passatemi il termine, una Commissione europea europeista, cioè una Commissione europea ancora in linea con la precedente amministrazione, l'Europa sarà diversa proprio perché il peso
e il segnale che è arrivato da questi partiti sovranisti non può essere più ignorato. Ci raccontano che non c'è stata l'ondata sovranista, che tutto sommato ci si aspettava altri risultati. È vero, in alcuni paesi i populisti non hanno sfondato, però mi pare molto significativo che soprattutto in Italia e in Francia ci siano stati questi risultati. Per esatto, cui ma ignorare... No, scusa se ti interrompo, perché tutto sommato fa riflettere molto il dato, italiano, francese, ma anche della Gran Bretagna. Perché è vero che è un fronte abbastanza difficile da decifrare, quello britannico. E secondo te che cosa succede lì? Perché a un certo punto i deputati britannici si alzeranno, se ne andranno. Cosa scompiglierà questo? Tu che sei un osservatore politico attento, cosa succede su questo fronte? Innanzitutto il fatto che mi ha colpito della Gran Bretagna è che ci è stato raccontato per mesi e mesi di estenuanti negoziati tra la Premier, quasi ex Premier May, e Juncker, che gli inglesi erano stufi, erano distrutti, avevano ripensato a quello che avevano fatto, volevano il secondo referendum, volevano quasi stare nell'Unione Europea. Poi arriva l'exploit del Brexit Party di Farage. Tra l'altro, se voi sommate i voti del Brexit Party, i voti dello UKIP, quindi l'ex partito di Farage, e i voti dei conservatori, che certo dentro hanno anche una componente europeista, però sono minoritaria, esatto, emerge un quadro del tutto differente, cioè di una Gran Bretagna che vuole l'uscita. La mia sensazione è che l'uscita molto probabilmente sarà a questo punto con il no deal, perché se è vero quello che ha detto Boris Johnson, cioè a ottobre accordo o non accordo siamo fuori, mi sembra più probabile, vista l'incapacità e il masochismo di chi gestisce l'Unione Europea, secondo me. Ecco, però attenzione, perché c'è anche un altro dato da tenere conto, secondo me, è che prima c'era un signore che si chiamava Juncker, che il giorno dopo il voto della Brexit se ne uscì con una battuta che secondo me fu agghiacciante, cioè perché uno che guida la Commissione e dice non è mai stato cos'è che ha detto, un matrimonio d'amore, ma ecco, voglio dire, io mi sarei dimesso dopo 2 minuti se avessi perso la Gran Bretagna con quel voto lì. Invece evidentemente la stazza del burocrate era quella. Oggi però questi burocrati, questi dinosauri non ci saranno più. Secondo te è possibile pensare che la nuova Commissione europea possa dire qui salviamo il salvabile, restiamo amici, pensiamo a un'Irlanda, a un accordo sull'Irlanda, sulla Brexit diversa? Io penso di sì. Tu cosa dici? Guarda, è possibile. Io ho la sensazione, visto che tra l'altro Juncker in questi giorni ha non solo minacciato ma ha insultato gli elettori sovranisti, io ho la sensazione che se veramente questi fanno la convention excludendum, torneranno ancora a rinchiudersi nella loro bolla europeista. Cioè loro penseranno, noi vendiamo il messaggio per cui l'ondata populista non c'è stata, ci uniamo tutti quanti tra di noi con questa grande coalizione e sai, come le istituzioni al tramonto molto spesso, piuttosto che fronteggiare la realtà, si chiudono ancora di più nella loro autoreferenzialità, per cui sicuramente è non solo è possibile ma è auspicabile quello che tu dici. Io temo che questa classe dirigente qua, che tutto sommato vuole continuare a governare l'Europa anche dopo questa batosta, non sia così lucida nell'analizzare la realtà, che poi si tratta di analizzare la realtà. Per cui io temo che si possa arrivare a uno scontro aperto. Poi ovviamente mi auspico, speriamo di no, ed è possibile che non succeda. Alessandro, abbiamo una telefonata. Sai che quando ci sei tu il nostro centralino, il nostro Giulio va in tilt, no? Allora sentiamo chi è in linea. Pronto? Ciao, sono Luca dal 51% del comune di Colico. Ciao Luca, ti conosciamo, una voce conosciutissima. Ottimo. Prego. Grazie. Allora, sull'Europa io la vedo così. Se la prossima Commissione europea non cambia, non inverte la politica dell'austerità che ci hanno imposto fondamentalmente la Germania, fa harakiri e le cose non potranno che fare a dare peggio.
sulla politica italiana, il risultato del voto, a questo punto devo dire una cosa: dopo 3 votazioni, referendum in Lombardia e Veneto, politiche europee, è chiaro che il popolo vuole l'autonomia. È il momento che Matteo Salvini chieda e la Lega chiedano una prova d'amore al Movimento 5 Stelle e rivendicano che l'autonomia venga fatta, anche perché, a differenza della flat tax, è una riforma con un impatto enorme e che ha un costo praticamente zero. Quindi anzi, probabilmente molti risparmi, forse. Sì, poi soprattutto un nuovo modello per tutte le regioni italiane che ricondizionerebbe, diciamo, la spesa pubblica, perché dimostrerebbe che le regioni, se ben amministrate, possono risparmiare soldi, ed è un modello che si può estendere a tutte le regioni italiane. Io vorrei dire che il Movimento 5 Stelle deve dare una prova di coerenza. In Lombardia e Veneto appoggiò il referendum e adesso Di Maio nelle ultime settimane ha tirato fuori delle scuse, si era inventato delle fandonie come le scuole e gli ospedali di Serie A e di Serie B che non stanno né in cielo né in terra, come ci ha spiegato il governatore Fontana. E come qui a RPL abbiamo spiegato molto bene nel dettaglio, giorno per giorno, confutando queste tesi assurde che anzi dicono esattamente il contrario di quello che è la realtà. Tra l'altro gli ospedali di Serie A e di Serie B ci sono adesso, semmai. Esatto, bravo, esatto. Io penso che sia il momento di chiedere questo, semplicemente a 5 Stelle: andiamo avanti, sì, ok, partiamo con l'autonomia, se no grazie, arrivederci. Esatto. Vi saluto, ciao. Grazie, ciao. Sì, Alessandro, quindi secondo te i grillini cederanno sull'autonomia? Ma guarda, Matteo Salvini ieri è stato molto chiaro: sono cambiati i rapporti di forze, adesso noi dobbiamo giocare la parte del leone. Qui l'unico impedimento potrebbe essere il fatto che le elezioni di ieri sono state elezioni per il Parlamento europeo. È un dato banale, ma è il caso di ribadirlo, cioè in Parlamento italiano i numeri restano quelli dello scorso anno, però è chiaro che questo dato politico non potrà essere ignorato. Tra l'altro Di Maio a questo punto deve stare molto attento, perché se nel Movimento 5 Stelle cominciasse a serpeggiare l'idea di guardare magari al PD, il passaggio non sarebbe indolore per Di Maio. Cioè dentro il Movimento 5 Stelle c'è già una sinistra pronta a scalzare Di Maio, che scalpita già da mesi. Quindi Di Maio, se vuole conservare la sua leadership, a questo punto deve deporre l'ascia di guerra e cominciare a fare qualcosa, le cose principali, le cose più importanti che chiede Salvini. Peraltro, lo diceva il nostro ascoltatore, è anche una questione di lealtà. Finora la Lega ha appoggiato tutto quello che ha fatto il Movimento 5 Stelle, ha sostenuto il reddito di cittadinanza, che era un provvedimento di bandiera dei 5 Stelle. I 5 Stelle non sempre hanno fatto la stessa cosa con la Lega, anche se c'è stata quota 100, però la flat tax è partita così un po' a rallentatore. A questo punto Salvini per forza di cose dovrà imprimere una svolta al governo, anche perché se la svolta non la si imprime non ha senso continuare. Io lo dico molto francamente, cioè i dati economici fino ad oggi non sono esaltanti. È vero che c'è una piccola ripresa, quello che ti pare, però i dati economici non sono esaltanti, per cui vivacchiare per altri 4 anni non ha senso se questo dato politico che emerge dalle urne, dalle elezioni europee, non viene utilizzato per fare qualcosa, per dare una svolta vera. Perfetto. Senti Alessandro, per giovedì secondo te quale potrebbe essere la scaletta della nostra trasmissione? Tu mi fai delle domande difficili, perché poi mi chiedi di sostituirmi al conduttore. Che no, perché ovviamente noi decidiamo insieme i temi. Secondo te? Scherzo, guarda, secondo me bisognerà dedicare un'ampia analisi alla Francia, anche perché vedremo gli sviluppi, no, di questo voto. La Le Pen aveva chiesto lo scioglimento del Parlamento, vediamo le reazioni di Macron. Secondo, ovviamente, alla Gran Bretagna, ma poi io andrei a vedere anche quello che è successo paese per paese, per esempio in Germania, dove è vero che Alternative für Deutschland non ha sfondato, però tutto sommato ha ottenuto un risultato rispettabile. Sta continuando la caduta libera della CDU della Merkel, la SPD ormai è un partito al tracollo, quindi sarà importante anche andarci a vedere i risultati paese per paese per capire poi anche la composizione, chiamiamola tra virgolette etnica, cioè nazionale, delle compagini europee. Cioè noi abbiamo un PPE che paradossalmente
sì, resta attrazione tedesca, però ha un forte contributo da parte dell'Ungheria di Orban, che sappiamo non essere certo un partito centrista, e dall'altra parte abbiamo invece i socialdemocratici che ormai sono passati dal PD e dalla SPD tedesca alla guida spagnola, per cui sarà poi interessante anche vedere come si compongono queste coalizioni e poi magari analizzare il fenomeno verde, perché per esempio vi faccio notare che in Svezia, il paese di Greta Thunberg, in realtà i verdi rispetto alle scorse elezioni europee hanno perso quasi 4 punti. Quindi secondo me questi temi, di carne al fuoco ce ne sarà parecchia. Benissimo. Davide, non so se tu hai un'altra domanda. Ringrazio tantissimo e ti lascio concludere se vuoi con una domanda tu. No, Alessandro, noi ci sentiamo giovedì, grazie mille come al solito. Grazie mille Alessandro, a giovedì. Grazie a voi. Grazie a te. Adesso Davide abbiamo un altro giornalista giovane di Libero, Gianluca Veneziani, tra l'altro è pugliese. Gianluca, ciao Gianluca, buongiorno. Buongiorno Gianluca. Ciao, buongiorno Antonio, buongiorno a tutti voi e ai radioascoltatori. Allora Gianluca, in questi 2 minuti che ci sono prima della pausa pubblicitaria, descrivici, tu sei stato fino a tarda notte, perché ho visto il tuo accesso su WhatsApp tardissimo, no? Hai osservato, hai studiato, hai analizzato quello che è accaduto ieri. Dacci un breve tuo giudizio proprio in questi 2 minuti e poi ne parliamo meglio. Ma sì, ho seguito per ragioni professionali, anche di passione, di interesse personale sulle vicende politiche, ma la fotografia mi sembra abbastanza evidente. C'è stato un esatto rovesciamento dei rapporti di forza rispetto a un anno fa. I voti dei 5 Stelle, che era arrivato intorno al 33% lo scorso anno, sono passati alla Lega, che ora arriva al 34%, e viceversa il 18% della Lega ora diventa il 17% dei 5 Stelle. Quindi rapporti di forza rovesciati in termini di numeri. Ho la sensazione che questo in Italia determinerà un rovesciamento dei rapporti di forza anche nelle politiche di questo governo. Secondo me il governo continuerà a durare, ma con un rapporto di subalternità ormai evidente di Maio a Salvini. Il pallino ce l'ha Salvini e questo cambierà in maniera decisa l'agenda di governo, a prescindere dal contratto firmato. Ecco, poi magari dopo la pubblicità svisceriamo meglio gli aspetti. Benissimo. Quanti minuti abbiamo? C'è tempo per una domanda? Sì, no, c'è tempo. Sì. C'è tempo. Allora, senti, una cosa. Di Maio, ecco, la situazione di Di Maio è un po' delicata. Mi sa che la sua poltrona scotta. Secondo te che previsioni fai sulle reazioni del suo partito, della pancia del suo partito, che gli attribuirà bene o male una perdita di consenso che si aggira intorno al 20% in un anno di governo, fra l'altro? Ma secondo me lui è un talento straordinario, perché se ci pensiamo lui è riuscito in 15 mesi a perdere 15 punti, cioè ha perso in media 1 punto al mese. È un record, un insuccesso straordinario, raro, fatico a ricordarlo nella storia della Repubblica, e le cause sono molteplici di questa debacle, perché tale è passata da 10 milioni e 7 di voti del 2018 a poco più di 4 milioni e mezzo, insomma parliamo di un'emorragia di 5 milioni e mezzo di voti, che di certo non si possono attribuire soltanto all'astensionismo, come lui ora dice. A sud molti non sono andati a votare, è vero, ma lui ha perso almeno 3 regioni, comunque un tracollo evidente. Cosa cambierà di qui in avanti? Ho la sensazione che ora la sua leadership traballi e molto, ma il dramma dei 5 Stelle è che non intravedo figure all'altezza degne di sostituirlo, perché uno dei problemi, uno dei tanti, dopo se mai li affrontiamo, della perdita di potere di questo partito, è che una volta venute meno le figure di riferimento carismatiche, penso a Casaleggio Senior, lo stesso Grillo, il Di Battista che si è defilato, sono venute meno tutti i guru, i rappresentanti più simbolici, più trainanti, più carismatici del movimento. È restato solo Di Maio. Oltre Di Maio c'è il vuoto, c'è il nulla. Chi pensiamo? A Fico, alla Lezzi, a Toninelli, dovranno guardarsi attorno e rendersi conto che non c'è una figura alternativa a Di Maio. Dovranno tenersi Di Maio e secondo me continueranno a perdere voti. Benissimo, allora Gianluca, interrompiamo per una brevissima pausa pubblicitaria, a tra pochissimo. Ciao Ruspa, come butta? Guarda che sei in onda! Donare il 2 per 1000 alla Lega è importante per i progetti di Matteo Salvini? Sì, la gente lo sa. Sa pure che D43 è il codice da scrivere sulla dichiarazione dei redditi.
Sì, D43. Lo sa. E che se lo dici al suo commercialista fa tutto lui. No, Ruspa, questa non possiamo dirla in radio. D43 è una sigla importante. Serve a dare più forza ai progetti che Matteo Salvini vuole realizzare. Quest'anno il 2 per 1000 donalo alla Lega di Matteo Salvini. Dillo al tuo commercialista. Donare il 2 per 1000 alla Lega è un'ottima azione. www.2per1000lega.it. Messaggio per tutti gli imprenditori, gli artigiani, i commercianti, i liberi professionisti. Hai un'attività? Dei prodotti da promuovere? Prova la pubblicità sulla nostra radio. Radio Padania ha preparato per te una grande promozione per aiutarti a sostenere la tua attività a tariffe davvero straordinarie. Informati, vedrai che si può fare. Mandaci una mail all'indirizzo spot@radiopadania.net. Con Radio Padania si può fare. Sono Giovanna, Mondoflex. Voglio presentarvi una nuova promozione Mondoflex. Un materasso in memory ergonomico a 2 strati, completamente sfoderabile, a soli 199 euro. Con Mondoflex dormite sonni tranquilli. Vi aspetto! A Treviolo e a Melzo, il sabato orario continuato. Mondoflex reti e materassi. A Treviolo, Melzo, Monza, Erba, Crema, Castelmella Brescia e Desenzano del Garda. Mondoflex, fornitore ufficiale Atalanta Bergamasca Calcio. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, scrivi a spot@radiopadania.net. Rieccoci carissimi amici di RPL, in collegamento telefonico con noi abbiamo Gianluca Veneziani, giornalista di Libero, qui accanto a me Davide Franzini, amministratore della radio. Allora Gianluca, stavamo commentando questi risultati delle elezioni europee, anche per quanto riguarda il resto dell'Europa. Tu che fotografia hai fatto? Quanto all'Europa non c'è stata l'avanzata sovranista, insomma il dominio sovranista che qualcuno paventava o auspicava oppure temeva, insomma, come fantasma. I cosiddetti sovranisti non avranno i numeri sufficienti a governare e temo che sarà anche difficile un'alleanza con il PPE, cioè parlo di conservatori e riformisti cui fa capo la Meloni, il partito di Nazione e Libertà cui fa capo il gruppo di Nazione e Libertà cui fa capo Salvini e Le Pen, dovrebbero allearsi col PPE per avere dei numeri sufficienti ad avere la maggioranza in Parlamento. Però il PPE, cioè il Partito Popolare, è un gruppo che tiene dentro varie anime, vari correnti, cioè quella appunto più europeista, più vicina alla Merkel, e poi c'è il gruppo consistente di Orbán. Quindi bisogna capire all'interno dello stesso Partito Popolare quale sarà l'orientamento maggioritario. Senti, ma Orbán ha avuto un risultato straordinario, il 52%, e cos'è? Sulla porta per uscire? Che farà secondo te adesso Orbán dopo questo risultato? Bisogna capire, sicuramente adesso lui ha un potere contrattuale enorme. Di restano 2 cose da fare fondamentalmente. Cioè, una è quella di dettare la linea all'interno del PPE, quindi far virare il PPE in direzione sovranista. Però, come dicevo prima, è un insieme molto disomogeneo il Partito Popolare. Significherebbe tirare a destra il gruppo della Merkel, il gruppo dei conservatori che fanno capo, insomma, allo blocco duro della vecchia Europa. La vedo un po' difficile. L'altra alternativa invece è quella proprio di uscire dal gruppo, creare un gruppo proprio, oppure entrare nel gruppo di Salvini e Le Pen. A quel punto quel gruppo avrebbe una consistenza numerica e politica molto maggiore e potrebbe condizionare anche un po' gli equilibri di questo Parlamento. Ecco, la soluzione che più temo, che però è plausibile, è che si crei un'alleanza tra i vecchi partiti, i partiti dell'establishment, diciamo così, popolari, socialisti, e il gruppo di ALDE, per capirci. Sì, i Verdi oppure il gruppo dei liberali, insomma, democratici, dove c'è Macron. Insomma, il gruppo della vecchia Europa, che cambierebbe tutto per non cambiare nulla. Quindi il dramma è questo: la scossa c'è stata, ma l'effetto rischia di essere quello di una conservazione dell'esistente, che è l'effetto peggiore per l'Europa. Poi insomma bisognerà anche capire chi andrà a guidare la Commissione, perché chi avrà il potere all'interno di questi partiti di fare il nome proprio, perché si faceva il nome di Weber per i popolari, il quale però, come dire, sarebbe gradito forse alla parte
alla parte dei popolari più vicini all'establishment. Orban difficilmente andrà a votare Weber, quindi bisognerà capire certi equilibri molto delicati. Temo con rammarico che forse una svolta netta in chiave sovranista dell'Europa, in Italia c'è stata, ma dell'Europa non ci sarà ancora, ecco, è rinviata alla prossima tornata elettorale. Benissimo, Gianluca, abbiamo una telefonata. Pronto, buongiorno. Sì, buongiorno, Maurizio da Desenzano. Intanto sono molto contento chiaramente dei risultati, un abbraccio a tutti, bene. Sì. Ma in queste elezioni chiaramente si è parlato poco di Europa perché era una valenza anche molto nazionale e questo lo sappiamo, quindi spostiamo un attimo, innanzitutto parliamo del PD. Non parliamo solo di percentuali di voto perché può essere mistificante, parliamo anche di numero di votanti, perché anche quando Renzi dice io ho avuto il 40, sì, hai avuto il 40 rispetto al 50% dei votanti, che quindi è sempre il 20, quindi consideriamo il numero dei votanti, non le percentuali. Detto questo, è indubbio che questo del PD è uno zoccolo duro, indipendentemente dalle cose sbagliate, dalle regioni con gli arresti e tutto, dalle politiche che non propongono nulla e che ci hanno portato a un disastro economico in questi anni, c'è lo zoccolo duro che dice io voto PD e basta. E quindi io, conoscendo bene queste realtà, venendo dall'Emilia, dalla Romagna, so bene che le mentalità sono... Ti interrompo perché volevo farti una domanda, visto che sei un ascoltatore attento, vieni dall'Emilia Romagna, eccetera. Prego. Ieri facevamo una riflessione, no, sul fatto che questo attacco furioso alla Lega, Matteo Salvini, volta proprio a delegittimarla, in qualche modo è stato un boomerang per i 5 Stelle, perché tutta quella componente, diciamo, di sinistra che si era spostato sui 5 Stelle in qualche modo si è ritravasata verso il PD. Quindi zoccolo duro sì, ma anche c'è un voto di ritorno sul PD. Detto questo, sappiamo ad esempio che in Emilia Romagna la Lega è il primo partito e in Umbria c'è stato un exploit pazzesco, per cui anche lì la Lega è il primo partito. Ecco, secondo te quanto è inciso sul relativo recupero del PD e il fallimento dei 5 Stelle? C'è questo voto di ritorno secondo te? Che il 5 Stelle abbia una forte componente di derivazione sinistra, cioè in Italia abbiamo sempre, dai girotondi in poi e dagli altri, una massa di votanti che è un attimo malleabile, una volta si vota per i Verdi, una volta per i girotondi, una volta per altre situazioni momentanee che non hanno delle strategie anche culturali, mediatiche a lungo tempo. Che l'Umbria fosse una regione gestita in maniera quasi feudale, dove non si muoveva niente, dove se dovevi lavorare era così anche l'Emilia Romagna, se tu nelle scuole o nelle realtà dovevi andare avanti dovevi avere la tessera, non si muoveva da queste cose. Allora questa formazione anche di persone, di giovani, mezza età diciamo, che ha questa componente, non si sentiva di votare culturalmente alla Lega e a questi schemi, allora andate ai 5 Stelle. Oggi una parte ha un ritorno storico verso una sinistra che però con Zingaretti non ha proposto nulla, oltre a dire ci porto dalla distruzione, con anni di abbandono, senza prospettive culturali, e quindi è una cosa anche preoccupante, nel senso che devi sapere che hai questo zoccolo, che qualsiasi cosa succeda tu avrai difficoltà a muovere questo 20%, che però, ripeto, non guardiamo le percentuali, contiamo i votanti. Va bene, dai, tutto molto chiaro. Senti, salutaci il lago di Garda a questo punto. Cosa fa? Piove lì? Piove purtroppo e ci sono stati dei grossi danni con la burrasca del 5 di maggio, a 20 a 70 nodi hanno distrutto passeggiate e altro, e anche a livello acqua alta. L'ultima cosa, bravi, la Lombardia e il Veneto e il Trentino devono risolvere il problema della fognatura del lago di Garda, che va naturalmente rifatta, quella che passa in centro lago. Perfetto. Grazie dell'attenzione. Grazie a te, grazie di questa comunicazione, grazie. Gianluca, ma parlando di regioni, no, in Piemonte, che ti è sembrato? Come sta andando?
lo spoglio, no? Ma sì, poi ieri già i primi exit poll davano il candidato del centrodestra, Cirio, come dire, con un margine molto ampio rispetto a Chiamparino. Anche questa è una svolta importante, cioè l'ennesima regione rossa o comunque amministrata negli ultimi anni dalla sinistra che passa alla Lega. Ecco, ora vedevo la geografia del voto in Italia, nelle regioni. Ormai la Lega si è presa pienamente il centro, ecco. Nelle scorse elezioni politiche restavano Abruzzo, Marche, ancora guida 5 Stelle. Ora la Lega si è presa nord, centro, arriva anche in Sardegna e a sud, dove i 5 Stelle mantengono un minimo margine di vantaggio, però cresce in maniera esponenziale. Parlavamo della Lega dove supera ampiamente, della Puglia dove ha superato ampiamente il 20%, in Sicilia ha avuto anche un risultato importante. Insomma, la Lega sta diventando davvero nazionale, è l'esatto contrario dei 5 Stelle che si sono meridionalizzati, cioè in questo ultimo anno hanno mantenuto come feudo ultimo il sud, la Campania soprattutto, forse anche per via della classe dirigente che è fatta per lo più di campani, penso a Fico, allo stesso Di Maio. Ha perso del tutto il nord e il nord-est. Al nord-est ha preso il 10%, il nord-ovest ha preso l'11%, cioè davvero è diventato una parte residuale a livello nazionale. Ed era interessante quello che diceva prima l'ascoltatore, perché l'errore, il problema meglio doppio dei 5 Stelle è che da un lato ha cercato di scimmiottare la sinistra negli ultimi mesi, ecco, è diventata la pallida copia di una già pallida sinistra, su temi come l'antifascismo, su temi della critica alla famiglia tradizionale. Ricordo le affermazioni di Di Maio sul Medioevo del Congresso di Verona. Ecco, ha avuto delle posizioni tipicamente di sinistra, bilanciate a sinistra, che però erano limitazione dell'originale, quindi l'elettore, lo zoccolo duro cui faceva riferimento l'ascoltatore, ha preferito votare l'originale, sebbene malandato, acciaccato, che è la copia Di Maio. E poi c'è un problema strutturale, cioè che a differenza di forze come forze di destra, chiamiamole così, come Lega, Fratelli d'Italia o come il PD, il Movimento 5 Stelle non ha un'ideologia forte, non ha un passato, un'identità alle spalle e quindi non fa appello su uno zoccolo duro di elettorato, una storia identitaria. Ma semplicemente voti di rapida perché non ha un passato e temo non abbia un destino per questo. Ecco, proprio a proposito delle ideologie, non si parla secondo me a sufficienza di un fenomeno abbastanza epocale per il nostro paese, cioè la sparizione totale dagli schermi di tutta quella sinistra, diciamo, marxiana o post-marxiana, che è riduttivo chiamare i comunisti come faceva Berlusconi, perché avevano una dignità culturale e soprattutto una egemonia culturale che è rilevante, e l'abbiamo vista anche in campagna elettorale, perché questo monopolio culturale che in maniera gramsciana, no, aveva occupato giornali, televisione, teatri, cinema, concertoni, musicisti e quant'altro, in termini pratici noi abbiamo la sinistra di cui nessuno più ha parlato. Dove è finita? Allora, la sinistra è al 2%, quella che raggruppa Rifondazione, il Partito Comunista è allo 0,81 e il PD sembra sempre più deprivato di qualunque identità che non sia, diciamo, quella dei migranti e del gender LGTB, cioè sostanzialmente un'ideologia ridotta all'osso. Tu come la vedi questa svolta epocale, cioè lo smarrimento definitivo e totale di ogni filosofia politica marxiana nel nostro paese? Non è un tema da poco. Sì, però non sarei così ottimista, ecco, nel senso che se è vero che politicamente la sparizione della sinistra dura e pura, che tra l'altro dura da anni, cioè i vecchi comunisti, i partiti che utilizzano sia il simbolo di falce e martello che il termine comunista nel partito ormai erano, come dire, residuali già da tempo, sia, come dire, in questa sparizione che alle difficoltà del PD, che pure recupera qualche punto questa volta, non devono far pensare che però l'egemonia culturale cui alludevi sia del tutto sparita, perché purtroppo, devo dire, i feudi classici, storici della sinistra, l'università, la giustizia, quindi il mondo dell'istruzione in genere, il mondo culturale, l'editoria, restano fortemente nelle mani di questo gruppo di potere e quindi a un potere politico ridotto fa fronte tuttavia a un potere culturale,
un potere giudiziario che tuttora sopravvive e lo vediamo anche nei titoli principali delle nostre testate, certo, nell'orientamento delle principali agenzie di formazione, ecco, sotto altre forme a volte, che appunto è la forma del politicamente corretto, la forma del pensiero immigrazionista, ecco, si è un po' modificato il genericamente, oppure la difesa dei diritti di gay e dintorni, ecco, ha assunto altre forme, ma il potere culturale egemonico della sinistra resta ancora pervasivo. Ecco, la vera sfida di Salvini, che poi è quello che non è riuscito a fare Berlusconi nel suo ventennio, pressoché ventennio, è quella di affiancare al potere politico, che ora sembra avere un potere culturale, quindi formare una classe dirigente che sia però anche una classe culturale che riesca a far diventare prioritari certi temi e li porti anche nei feudi, nelle sedi egemonizzate troppo a lungo dalla sinistra, quindi valori di famiglia, patria. Ecco, io vedo un tentativo già di Salvini di riprendersi una certa simbologia. Ecco, l'immagine di lui che basa il rosario e dice questo voto ringrazio, come dire, la Madonna, ringrazio chi è la sua. Ecco, può essere strumentale quanto vogliamo, però fa breccia in un certo elettorato e scardina un po' le categorie politiche a cui eravamo abituati, ecco, dà un valore sacro a una competizione più che mai civile, che però ha una forza. Ricordiamo che Putin ha fatto leva molto sul suo legame con la Chiesa ortodossa, con il crocifizzo, per consolidare il suo elettorato, e questo impone anche una nuova agenda in termini di simboli, di temi a livello politico. Fra l'altro questa cosa è stata stigmatizzata, ma semplicemente perché nel mondo cattolico, dove è la gerarchia ecclesiastica che amministra e gestisce Dio, i santi e la Madonna, è suonata una cosa abbastanza strana, ma tutto sommato oltre alla Russia, ma nei paesi anglosassoni, nelle grandi democrazie anglosassone, quindi protestanti, è assolutamente normale che i presidenti si raccomandino la grazia di Dio all'America e al suo popolo. Quindi è un fatto che appunto Matteo Salvini in qualche modo esce da quell'ottica che era tutta democristiana, per cui il democristiano testimoniava la propria fede solo ed esclusivamente prendendo sotto braccio la moglie e i figli la domenica e andando a messa, ma giammai si sognava di citare i santi, perché in Italia e nei paesi cattolici sostanzialmente lo fanno solo le gerarchie cattoliche, che però d'altra parte non corrispondono di altrettanta non invasione di campo, perché da sempre dai pulpiti hanno detto chi votare e cosa votare. Anche in questo caso c'è stata una straordinaria invasione di campo. Pensiamo alle dichiarazioni di tanti vescovi che hanno dato del disumano, del folle, del Satana a Matteo Salvini, e invece lui ha risposto, io credo, con una confessione di fede personale, che non voleva essere quella di riportare l'Italia al Medioevo. Anche su questo punto poi, fra l'altro, viva il Medioevo, perché ricordo che Umberto Eco, grande filosofo e scrittore di sinistra, fece una tesi su Tommaso d'Aquino, scrisse Il nome della rosa, e per lui, come peraltro per Carlo Marx, che vedeva nella società preborghese del Medioevo il massimo dei lumi, no? Dante, Tommaso d'Aquino, Sant'Agostino. Quindi ben venga una confessione di fede che ci riporta, diciamo, una visione anche spirituale del mondo e non solo materialista. Fa capo con la religiosità civile che in America, ad esempio, è praticata con serenità in politica. Assolutamente. In God We Trust, lo stesso Trump nei suoi discorsi fa spesso appello a Dio. Ecco, la cosa singolare è che, ma anche i democratici, la sinistra, Obama citava sempre da bravo metodista, Battista, eccetera. Ma non perché siano bigotti assolutamente, è una testimonianza di fede. C'è una religiosità civile diffusa che da noi non c'è più. È la cosa singolare, dicevo, che ormai parla più di Dio Salvini che Bergoglio. Bergoglio lo sentiamo parlare di migranti, di disoccupati e così via, di poveri, ma parla meno di Dio rispetto a quanto parli Salvini. E l'altro aspetto curioso è quello che accennavi tu, cioè che i vescovi si lamentano se Salvini utilizza i simboli sacri a fini politici, ma la Chiesa, che non dovrebbe ingerire nel potere politico, ha piena libertà di esprimersi su Europa, sui temi che riguardano l'aspetto laico della vita. Ecco, c'è veramente un cortocircuito strano.
Gli elettori devo dire che l'hanno un po' capito e non si sono fatti ingannare da chi invitava a non votare Salvini perché ha usato utilizzare i crocifissi. Tra l'altro noi viviamo in un paese in cui per 40-50 anni ha governato un partito, la Democrazia Cristiana, che aveva nel suo simbolo una croce, il crocifisso. Libertas è il crocifisso, la Democrazia Cristiana, che era votata anche e soprattutto dal mondo ecclesiastico. E questi qui ora si sorprendono se Salvini osa utilizzare un rosario, cioè nota una serie di cortocircuiti che, come dire, vengono poi ecco, però la grossa differenza qual era? Che la Democrazia Cristiana era eterodiretta dall'Oltretevere, cioè il Vaticano dettava le regole. No, ma parlavo solo di simbologia. Esatto, ma in questo caso quello che colpisce, probabilmente ha colpito le gerarchie, è che un uomo normale, che si presenta come uomo normale, non testimonia la propria fede dicendo di essere anche un peccatore, un divorziato, eccetera eccetera, ma di guardare semplicemente alla propria spiritualità come un punto di forza e non come un punto di vergogna. Ecco, questa credo che sia stata un po' la svolta, e soprattutto dire la Chiesa non è l'unica depositaria della fede, anche l'uomo qualunque, l'uomo della strada può serenamente, come avviene in America, testimoniare la propria fede, il proprio sentimento religioso, senza vergognarsene. Da un punto di vista teologico, provandoci a mettere, ad adottare uno sguardo metafisico quasi, è che la provvidenza può utilizzare i cosiddetti legni storti per raddrizzare le strade, cioè non c'è bisogno di uomini di chiesa per portare avanti i sistemi. Spesso persone insospettabili, Trump in America, Salvini in Italia, cioè persone che appunto non sono figlie di una formazione cattolica, non sono certo persone di gozze, però riescono a portare avanti certi valori, certi temi, certe parole d'ordine molto più di quanto non faccia invece il mondo ecclesiastico. Questo è molto interessante e vuol dire che forse i piani della provvidenza sono più alti e più lungimiranti di quelli della Chiesa, che resta comunque un'istituzione terrena con tutti i suoi limiti, ricordiamo. Allora Gianluca, un'altra telefonata, poi altri 5 minuti e chiudiamo. Pronto? Sì, buongiorno. Buongiorno. Io vorrei sapere cosa pensano oggi, no, i cardinaloni tipo Bassetti, che aveva pregato di non votare Salvini. Questo l'ha detto chiaramente. E l'altro intelligentone, l'altro con la testa quadrata, dal tanto è grossa, il direttore del Fatto Quotidiano, che ha sempre avversato Salvini dicendoci contro noi anche un sacco di palle, e appoggiare continuamente i 5 Stelle. Dati i risultati che si sono avuti, se queste persone fossero gente con un po' d'orgoglio, dovrebbero dare le dimissioni e non farsi più vedere. Io sono felicissimo. Arrivederci a tutti. Arrivederci, grazie. Grazie mille. Gianluca, vuoi commentare velocemente? Ma i direttori non si dimettono, se comunque piuttosto dovrebbe dimettersi Di Maio, semmai, ecco, più che Travaglio fa legittimamente la sua battaglia culturale, politica, poi magari spero abbia l'onestà di riconoscere la vittoria altrui, perché è un classico italiano che dopo le elezioni nessuno ha perso, tutti hanno vinto. Ecco. Dopo queste elezioni mi sembra evidente che un partito abbia perso in maniera netta, onestà vorrebbe che senti Gianluca, ti faccio una domanda a bruciapelo, visto che sei così in sintonia con noi, ci sentiamo così bene, eccetera eccetera. Tu prossimamente ti abbonerai, vero, a RPL? È semplicissimo, basta andare sul sito, collegarsi, c'è un form di abbonamento, costa solo 8 euro al mese. Ci contiamo, Va bene, io ora valuto, vengo a sapere in questo momento questa t'ho colto alla sprovvista, ma era tutto calcolato, era tutto ad effetto. Va bene, dai. Mi avrei come ospite continuamente. No, volevo solo dire una cosa. Sì. Cioè, ora, al di là del successo, però Matteo Salvini deve far tesoro di quello che è accaduto a Matteo Renzi alcuni anni fa. I numeri devono essere poi sostenuti da azioni politiche concrete e devo dire abbastanza immediate. Allora, 2 cavalli di battaglia, flat tax, TAV, questi temi che ora subito ha rilanciato in conferenza stampa Salvini, ora devono essere portati a casa, ecco, perché non venissero portati a casa
l'elettore inizierebbe a rimanere deluso, ecco. Quindi ora si tratta di imporre la propria agenda politica a Di Maio, forte dei numeri, perché se finora reggeva la scusa vabbè, è un governo di coalizione, di compromesso, loro hanno avuto il doppio dei nostri voti, non regge più, quindi ora ci vuole una forza politica forte che porti a casa i risultati. E poi aggiungiamo che si è confermato il risultato del Piemonte. Voglio vedere come non si possa fare la TAV vista questa risposta evidentissima, insomma, no? Ecco, quindi ha un elemento in più. Va bene, allora Gianluca, buona giornata, grazie mille per essere stato qui con noi. Grazie mille Gianluca. Grazie a voi, alla prossima. Mi raccomando l'abbonamento. E buon lavoro. Buon lavoro. Ciao. Allora, grazie mille a Gianluca Veniziani, giornalista di Libero, a Giulio Carnelli al di là del vetro. No, Giulio non lo ringraziamo. Non lo ringraziamo. Non lo ringraziamo. Tutti tranne che Illo. E poi a Davide Franzini, amministratore. Grazie a voi, grazie a te Antonio dell'ospitalità. Io in queste settimane farò qualche incursione sempre per promuovere l'abbonamento, il fatto di scaricare l'applicazione sul telefonino, che per noi è importantissimo perché scaricare è assolutamente gratuito, ma per noi ha un valore importante perché con la numerazione dei download noi poi possiamo andare più forti a vendere la nostra pubblicità. E ricordiamo tutti che noi non prendiamo contributi pubblici, siamo assolutamente indipendenti, ci basiamo sugli abbonamenti e sui nostri inserzionisti che ringraziamo. Benissimo, allora vi ricordo che alle 13 Giulio manderà in onda la seconda parte della conferenza del ministro Salvini che ha tenuto pochi minuti fa qui in via Bellerio. Grazie a tutti per averci seguito, ci risentiamo con me domani alle 10:35. Adesso c'è Ora c'è il professor Andrea Rognoni con Cultura Padana. Benissimo, grazie a tutti.